Aspetta, devo riparare la formazione A me piace che ci sono l'infortunio anche perché sennò giochi sempre gli stessi tre giocatori Allora, simulazione veloce Questi sono ventiduesimi in alto pareggio Ah, persa? Non ho capito Impossibile vincere Ah, andiamo a giocare contro il Portsmouth che sono primi E questa tocca pure giocarla E abbiamo la squadra sotto un treno Sconto diretto per il primo posto Io non so come siamo ancora lì Cioè abbiamo fatto cinque punti in otto partite, tipo Si comincia la baglia dei pirati Sconto diretto per il primo posto Il Plymouth non può assolutamente sbagliare questo appuntamento alla vittoria Serve Marin Questo poi Bondo Fofana, corri Fofa Fofa corri Corri Diocane, non corri niente Poi rischia tantissimo a far ripartire una bella azione Ardi, palla lunga per Barker Ma è stanchissimo È stanchissimo Barker Mettila dentro per Fofana Non puoi sbagliare Fofana, Fofana 1-0 Plymouth Zittisce tutti Riscatta sta stagione Fofana Nel momento in cui c'era bisogno di lui Si fa trovare pronto Ma è sempre stata comunque una grandissima giocata di Jamie Ardi Qui c'è da dire Addomestica il pallone Marin Potsmouth è messo veramente male Palla dentro Ancora Ume Palla nel mucchione Ceoco Ah Hackett poi al volo La mette dentro A tempo scaduto Un euro goal Pareggia il conto il Potsmouth 1-1 Pazzesco Incredibile Ancora Hackett Niporizzato Enorme Barker poi Elegantissimo con questo tacchetto Il sindaco Il sindaco Fofana riscatta sta stagione Riscattala Riscattala Fofana Bofana Si alza in piedi Il nuovo imperatore Trova una nuova posizione Dove può correre Dove può galoppare E dove può purgare Il sindaco enorme Recupera un grande pallone Ancora Barker Per Fofana Bofana Marin Delizioso Il gol più semplice Lo sbaglia completamente L'ho botomizzato Così di prima La Francesco Totti Parker Parker Riesce a metterla dentro Fofana Bofana Vabbè le ha fatto Time finish rosso Cioè posso sta Wilson Sale bene il Plymouth Si distende molto bene La squadra Inglese Palla dentro Fofana È tutto regolare Tripletta De Fofana Bofana I'm still here I'm still having fun Tripletta De Fofana Bofana Marin Di nuovo fa partire Fofana Bofana Che ora è scatenato È fuori di zucca Fofana Vuole servire Barker Lo trova Barker Barker Troppo semplice Per Barker 4 a 1 La chiude così Golle Tripletta e assist Chiude tutte le voci Di mercato Il Plymouth Umilia completamente Il Portsmouth Palla indietro per Freeman Finisce qui 4 a 1 Per il Plymouth Con Fofana Bofana David Datro Fofana Saluta il pubblico E si porta la palla a casa Allora Reso conto mensile Ah sì Takashi resta tra l'80 e il 94 Questo mi sa che è un fenomeno Garrick se lo so ripreso Broom se lo so ripreso McCormick ha trovato una nuova squadra E se da Jeffcott è stato venduto al Bristol City Ci abbiamo 2 milioni e 75 Ci abbiamo due portieri Poi in difesa ci abbiamo Galloway Wilson Oko Sto Iwasaki che è una pippa No dobbiamo vendere un po' Sto Alza è da vende Sto Pursal Rimuovi dalla lista da sferimenti Lo mandiamo in prestito Poi ci abbiamo sti CDC Che noi non usiamo più Sto Outon Imo è da vendere È sprecato E VAT pure Mezzo mezzo sarebbe da vendere questo Dovremo piasse delle mezzali pazze Perché stiamo a gioco col 3-4-2-1 Non li usiamo i CDC Io ho fatto lo faccio partire Ah non posso Può andare solo in prestito Chi ho inuburizzato 73 Trenino Cooper 68 Marius Marin 69 Il Sindaco 66 Sto Jenkins Davins Se deve levata al cazzo Bot Randall Sta nel turbo Bondo 67 Barker 70 Giacchetto Mamma mia Bugly Bugly Più 7 Ah Può fare una 67 Ad 69 E basta Allora serve un cambio a bondo Serve una punta Serve una punta Serve un'altra mezza punta E ci serve un ED Intanto mandiamo avanti Mamma mia Stanno sotto un ponte Tocca mettere i super sub Sti cazzi si muola così Oh Emo addirittura vinto 2-1 Sindaco Hardy Vediamo quell'altro Mr. Brown 130 Ugo Aldair 875 mila di valore 17 anni Potenziale 78 94 Più a sto campione Questo è un valencazzo Aldair C'ha Un bel fisico Un po' di difesa Un po' di dribbling Un po' di passaggio Eh sì Questo è C Dc Questo Dc C'è un po' di Ammazzate Un bel dc Questo invece Bello dc Questo Questo dc Lo famo Sì Bello pulito Ugo Aldair dc Ce l'abbiamo in casa Il difensore Bene Se vuoi fare i soldi Quando fessi i sondaggi Metti i bits Per comprare VDX Nessuno penso Spenderebbe soldi In bits Per votare Mi rassi Mi legge a Marco Ducco Plymouth MK Donz Per avanzare Alla baglia dei pirati Giocatori da seguire Fofana del Plymouth Non lo so Gallo Weylash Sì vabbè Eisa Fa il gol Dell'anno Come al solito 1-0 Donz Venendo avanti Barker Ancora Fofana Bofana Bondo Cumming Palla Nel mucchione Wilson Di testa Sul fondo Eisa Eisa Ha messo Quel gol Con 55 Di tiro E a 1 Di piede Debole Ah Watson Tiene anche Palla Alla Yoshi 93 Smith Non prestato Nessuno Eisa Cooper Cooper Ancora Cooper E siamo Fuori Dalle FK Signori Sciauguratamente Siamo Fuori Dalle FK Un MK Donz Ingestibile Finiscono Le coppe Del Plymouth Giocatore Ristabilito Scar Perfetto Ah ma lo Sheffield Terzo Sì sì Molastigazzi Gli rompiamo il culo Olè Non si Oco si è fatta espellere Olè Eccoci qui E Aldair Da CDC È diventato DC Aldair 61 a 17 anni Aldair deve Giocare subito E lo mettiamo Insta Titolare Oh Takashi Takashi C'ha 16 anni Promuovi in prima squadra Conto il Fleetwood Town Allora Fofana Subito in panca Dentro Takashi Aldair Al posto Di Oco Oh simuliamo Con i 23esimi Se vincerà 2 a 1 Gol del giacchetto E di Jamie Hardy È capocannoniere Hardy è capocannoniere Per ora 16 gol Simuliamo pure questa Contro i 21esimi Brutta sconfitta Contro il Lincoln City Alla baglia dei pirati Osservazione su Oh Tom Bloxham 18 anni 63 Mione 2 Questo come cambio De Jamie Hardy Secondo me ne so Lo vogliamo Il gigante buono Tipo Wilson O vai Wilson Wilson E 700 mila euro Ah vogliono Watt E Watt Tanto è un esubero Per noi Te do Watt Però Te do 100 mila euro Watt e 100 mila euro Per Bloxham 4% Di rivendita Bella Watt Se vediamo Vuoi 1200 10 mila Di ingaggio Va benissimo Arriva Instant Tom Or Don Caster Fuori casa Vinceranno Porco Dio Che ha a titolare Ah abbiamo perso Con l'ultima In classifico Una a zero Perfetto Non è impossibile Simulare C'èmo 2 milioni e 6 Più Oton Se se lo piano Un colpetto Da 4 milioni Oton lo vogliono Ottimo Vada Fammo Oton Mezzo milione E si abbracciamo Che ne pensi Dai Abbiamo Così almeno Abbiamo scambiato Un centrocampista Per un altro centrocampista Perfetto Festa e bosele Pazzi se non viene Festa e bosele Impazzisco Valore 2 milioni Più a 2 cose Oh Ti offro 2 milioni secchi Via Vuoi aldaire Un milione Rimuovi subito Il giocatore 2 milioni E 100 E si abbracciamo 2 milioni E 1 De clausola Va bene Via Ok Osserva Osserva Cazzi Pazzo Sbocco 17 anni Potenziali 80 94 Alvaro Alvaro Se potrebbe Quasi ingaggiare Ingaggiamolo Vediamo un po' Che cazzo è Questo 16 anni E mezzo Coglione Dai Li ingaggio tutti Per il meme Poi li svincono Sti cazzi E sto Couto Sto Couto C'ha un bel tiro Ma perché CC Con 31 Di difesa Questo può diventare Una punta Tipo Questo Ci ucc Mezzo Faccio mezza Punta Vende a voglia Magna Neve Alabaia Nevica Alabaia Oggi In questo Brutto Febbraio Nuovi acquisti Per il Plymouth Che rafforza La propria Squadra Grasso Investimenti Da parte Del presidente Jean-Marc Touch Barker Cambia passo Non riesce Però E tete Sercombe Cooper Eh la neve Sì La neve Su FIFA E' sempre Una busta Scar Mamma mia Che palla Di Scar E qui Rischia La gaff Rischia La gaff Scar Fa la Cappella Scar E Bosele Deve Di Mamma mia Che piedi Fino a quando Mi sono svegliato Ho dormito Undici ore Più E mezzo Al giorno Ho dormito Quindi 16 ore Se sarà Fatta Per dire Dove Il destro Evans Serve Bosele Trovo a metterla Dentro Questi nuovi acquisti Del primo Non stanno Scoppiettando Anche perché Stiamo perdendo Tipo con la Ventesima Madonna che ha Preso Cooper Poi Aldairi Spaccata Ma poi giocare Con la Cazzo Di neve Non si vede Un cazzo Mi sta Avvenendo L'ebola Hardy Palla lunga Per Barker La controlla Bene Barker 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 Evans Miracolo E tete Maggio Viene chiuso Un minuto di recupero Il giacchetto Ma non la tiene neanche con i piedi Questi sulla neve Guarda come stanno a giocare Dio cane Ho giocato con la neve Era ingiocabile Valutazione tecnico 68 Ah Ma sai Ma mi sbattono fuori Crivo Alexander Plymouth Crivo Alexander Da Kurt Lane Conto Plymouth Doyle Barker Barker Ssss Ah Allora Palla per il sindaco Che poi pesca Barker Che poi prova a lanciare Hardy Che vede Takashi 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 Vattene via Takashi Vattene via Noborizzato Legge molto bene Il sindaco allora Palla per Hardy Me l'ha l'imbucata Takashi Takashi Spacca la porta Takashi Spacca la porta E prende la traversa Inei Adebisi Ah perché questi C'hanno Adebisi E Alebisi Oddio Che cazzo di squadra è Ma è un meme Ah è lei Rui Pasticcio Rui Pasticcio La combina grossa Rui Pasticcio Un errore che non ci si aspetta Da Cooper E il trio Alexandra Passa in vantaggio Un Plymouth Che è In caduta libera Per via centrali Il sindaco Marin Si può girare Marin Parla per il sindaco Bello Barker Miracolo del portiere Clamoroso Pesca Fofana Bofana Fofana Bofana Fofana Bofana Fofana Bofana Marin Marin Jaskelainen Il sindaco Serve Barker Marin Se la posiziona Fuori Barker Marin Bella palla per Fofana Bofana Jaskelainen Finney Real Liverpool Di Ocane Ukake Valtiro Ribatturo Adebisi Knight Long Il 2-0 Del trio Alexandra Clamoroso Beppe Clamoroso Beppe I nuovi acquisti Non sembrano scintillare E il Plymouth Si trova sotto Di due reti Contro la ventesima La diciannovesima Notte fonda A Plymouth Non controlla Marin E' stanco E' stanco Ma and'affanculo Dino Comodino Marin Nervosismo In campo Finisce qui Finisce qui Male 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 Seek Pirate Appena caricato un video Super sfoque vocale 2-0 Coste pippe Ma come cazzo Se fa Arriva il sindaco Siamo un po' privati Dall'edizione Intravesa dalla squadra Sembra quasi che sia Contente del mini risultato Questa mentalità Non si vincerà mai niente Grazie per avermelo detto Sindaco Contro lo Shesbury Non si può più sbagliare Intanto Sta navigando fortissimo In vede L'hashtag Dino Como out Jean-Marc Touch Dichiarà i microfoni Di Sky UK Tutte le voci Su una mia Imminente cessione Della squadra Non ci hanno aiutato E' stata proprio Un'infamata dei media Woof Tutto pronto Plymouth Shesbury Alla baglia dei pirati Si comincia Lontana città di Osaka Udo Palla dentro Nurs Cooper Bowman Bowman Fa tutto bene Udo Posizione regolare Dice io resto qui E mi fa il sium Udo mi fa il sium Aggiornamento live Vretti il giusto Avvistato sugli spazi Al seguire la sua squadra Dopo il tragico incidente Stradale Che è costato le gambe La carriera Attenzione Accordo Da Il presidente Jacques Martacce La nuova società Gestita da Daniel of Luke No ma è piccolo Non è una falena È una farfallina Ma che cazzo fanno Sti due centrali Udo Ti rifà il sium 2-0 Shesbury Fischia la baglia Mere Perfetto Hardy Si riprende palla Parker Sì vabbè E Bosele Questo di spalletta La passa Doyle Parker Takashi Porco Dio Fai schifo Takashi Di merda NURS Filtrano come il burro NURS Udo Cooper ci mette una pezza Takashi Hardy Palla per Parker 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 Palla dentro Takashi Esce Takashi Entra Fofana Palla per E Bosele Che non ne ha più Fofana Doyle Dio Porco Dalla bene Pondo Calcio d'angolo Pondo Doyle Il destro Marosi Palla nel Mucchione Sbucardi Marosi La palla Resta lì Fofana Non zompa Punizione per Doyle La tocca per Noborizzato Ancora palla per Barker Barker Stampa il palo E qui anche sfortunato Il Plymouth Hardy Barker La mette dentro Ma è troppo tardi 2 a 1 Al novantesimo Barker La mette dentro Ma non è abbastanza Doyle Attenzione non è finita Non è finita Fofana Bofana Dentro per Arte Arte Un miracolo Plymouth Il miracolo Plymouth 2 a 2 Siamo vivi Siamo pirati E noi ci crediamo sempre Fofana Bofana Per Arde Esplode la maglia Prova di Coraggio Prova di orgoglio Plymouth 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 Plymouth